Papà perché picchi la mamma? Sei cattivo Ma che stai dicendo? Non ho mai picchiato tua madre Invece sì, l'ho sentita E sentiamo, quando? Ieri notte, ti diceva Fai piano, mi fai male No, a chi capito? Si era solo fatto male, ecco, le stavo curando una finita Vabbè, poi vorrei controllarvi